Cari lettori, buongiorno. Oggi, anziché parlare di una notizia di cronaca, parliamo di un libro, un bellissimo libro a firma di Andrea Bettini, che parla della storia umana e professionale di un nostro grande concittadino, Carlo Alberto Tesserin. Molti di voi lo conoscono, io ho avuto la fortuna di conoscerlo e di frequentarlo in passato e, anche se meno, anche oggi. Perché è un bel libro? Perché dà finalmente il giusto risalto a una figura che è stata importantissima, ricordiamolo, Carlo Alberto Tesserin, imprenditore, l'artefice tra l'altro della fusione tra la Clodiense e la Lattebusche, per anni nel Consiglio regionale del Veneto e negli ultimi anni primo procuratore della Basilica di San Marco, un ruolo anche qui molto importante con il quale è riuscito a dare lustro alla città di Venezia ma a tutto il Veneto. Mi piace sottolineare questa cosa perché è raro vedere libri che raccontano il percorso umano e professionale di un amico, di un nostro concittadino che tanto ha fatto e tanto sta ancora facendo, perché comunque è ancora molto attivo. Quindi volevo sottolinearvi questo bellissimo libro dal titolo "Lavorando insieme è più facile realizzare le cose. Il viaggio professionale e umano di Carlo Alberto Tesserin". Quindi un invito a tutti a leggerlo, un ringraziamento ad Andrea Bettini, che è l'autore, per aver realizzato questo bel volume, e un ringraziamento ancora più grande ovviamente a Carlo Alberto Tesserin per tutto quello che sta facendo e ha fatto in passato. Grazie a tutti e leggetelo.